vorrei iniziare subito a leggere un versetto veloce che si trova in 2 Coríntios 5, 7. Camminare nello Spirito. È quello che sta oggi mancando a Chiesa. Alla Chiesa manca questo. E vorrei insegnare qualcosina qua per capire un po' perché le cose delle volte non succede come aspettiamo, perché manca esattamente quello che è lì indietro, camminare nello Spirito. Avete trovato? Seconda lettera ai Corinzi, capitolo di numero 5, versetto di numero 7. Dice così la parola del Signore: poiché camminiamo per fede e non per visioni. Amen? Padre, grazie Signore per questa parola, grazie per l'insegnamento che ci darai questa sera. Vogliamo ancora, Signore, già iniziando a chiedere al tuo Spirito Santo, Padre, che abita dentro di noi, che ti possa far conoscere, che possa mettere nel nostro cuore, nel nostro spirito, nella nostra anima, Signore, questa parola di questa sera, di maniera che possiamo, Signore, vivere veramente questa parola in ogni giorno della nostra vita, Padre, nel nome di Gesù. Amen? Potete accomodarvi nel nome di Gesù. Amen? Allora, la parola del Signore dice che dobbiamo camminare, non dice che dobbiamo, ma dice camminiamo per fede e non per visioni. E questo che la parola del Signore dice che camminiamo per fede e non per visioni, ancora la Chiesa non riesce a camminare per fede. La Chiesa oggi ancora cammina per quello che vede, per quello che sente, per quello che tocca. È interessante che l'esempio più chiaro di questo è quando Tommaso ha sentito dire che il Signore Gesù è risorto, è vivo, è qua in mezzo a noi. E lui è stato lì a dire no, io non credo in questa cosa finché non vado lì, tocco e vedo. E lì è un esempio oggi che la Chiesa vive. La Chiesa è credente, crede soltanto di quello che riesce a vedere. E la Bibbia insegna il contrario. Dobbiamo prima credere, ricevere e poi vedere. Però non riusciamo a fare questi passi al contrario di quello che è la visione umana. Vogliamo toccare, vogliamo vedere, vogliamo sentire. Se non sento, se non vedo, se non provo, non credo. Ma la parola dice così, ma non funziona com'è. È ovvio, perché sta aspettando vedere prima di ricevere. Ma che pazzia è questa? Come posso vivere di questa maniera? La parola dice che è così, che dobbiamo credere. Come abbiamo sentito un mese fa con il pastore Pio che parlava su questo argomento, dobbiamo parlare di ciò che la Bibbia dice. Vivere nello Spirito, camminare nello Spirito. A Bibbia dice che dobbiamo camminare nello Spirito, dobbiamo vivere nello Spirito. Il pastore Adilson adesso, quando ha aperto il culto, ha parlato su questo. Il nostro uomo carnale è morto, noi viviamo in Cristo. La persona, noi siamo spirituali, non siamo più carnali. E come mettere questo nella testa di un credente? Non possiamo aprire e mettere dentro, siamo spirituali, non carnali. Viviamo nello Spirito, viviamo con Cristo dentro di noi. Non dobbiamo stare a chiedere elemosina al Signore delle cose che abbiamo già ricevuto. Tutte le benedizioni già è stata data, non va dato. Il Signore non farà più niente per noi perché Lui ha già dato tutto. Quel giorno in quella croce Lui ha detto: è compiuto, è fatto, è fatto. C'è un passaggio nella Bibbia, non l'ho annotato qua, ma che dice che Gesù diceva ai suoi discepoli che loro non avevano chiesto niente nel suo nome ancora, ma quando loro domanderete qualcosa al Signore nel nome di Gesù, Dio doveva fare per loro. Ma Gesù stava dicendo che loro non avevano chiesto niente. E se noi leggiamo quel versetto lì, dice: ma come non chiesto niente? Ogni giorno chiedo al Signore, fa questo, fa quello, mi dà questo, mi dà quello, mi fa. E il Signore non dice che non ho chiesto niente ancora?
Ma com'è questo? Ma quel versetto dice che lui diceva ai suoi discepoli, perché lui ancora non era glorificato, lui era lì con loro, non poteva chiedere niente a Dio nel nome di Gesù, ma Gesù è qua ancora. Allora, quando lui è risorto e è andato in cielo, lui ha lasciato questo. Tutto quello che chiederete in mio nome di Gesù, il Padre li farà. Lui lo farà. Allora, in quel momento della croce lui ha fatto tutto. Il credente oggi non riceve le benedizioni, non riceve guarigioni, non riesce a pregare e la preghiera essere esaudita. Ma perché questo succede? Perché camminiamo nella carne. Come ho detto l'altro giorno che eravamo in ospedale ou na casa di Carlos, che parlavamo su questa cosa. Prima colazione, merenda, pranzo, merenda di pomeriggio, cena. Forse qualcuno prende un tè ancora prima di andare a letto. Tante pasto pela carne. E pelo Spirito forse prendiamo qualcosina di freddo là prima di andare a letto e è sufficiente. Perciò così non riusciamo a avvicinarci al Signore e ricevere ciò che Lui ha per noi. La parola del Signore dice che dobbiamo avvicinarci a Lui. E Lui si avvicinerà a voi. Io qualche anno fa ho chiesto a questi grandi pastori che noi conosciamo tanto qua, Pastore Pio, ma com'è questa storia di fede, di credere, di vivere nella fede, di camminare nella fede e ricevere questa cosa? Gli ho fatto una domanda semplice: dov'è il mio spirito? Dov'è lo spirito in me? È scemo io, no? Dov'è lo spirito, pastore? Dov'è lo spirito in me? E lui dice: lo spirito è qua, mi ha fatto così con il dito. Qua? No, qua è il cuore, non è il spirito, è il cuore. Lo spirito è dentro. E è interessante che quando la Bibbia dice che l'uomo esteriore può essere distrutto, ma quello interiore il Signore rinnova giorno al giorno. E quando noi parliamo di camminare nello Spirito, e quando prendiamo questa parola che l'uomo interiore cammina, Dio lo rinnova giorno per giorno, cosa vuol dire l'uomo interiore nostro? Chi ha mai sentito dire che dobbiamo sentire, a Bibbia dice che dobbiamo sentire il nostro uomo interiore, che è lo Spirito di Dio che è dentro di noi. Allora ci sono due modi di sentire il nostro uomo interiore e il nostro uomo esteriore, perché c'è persone che dicono: ho sentito una voce che diceva non vai di qua, la mia coscienza diceva non fa questo, non vai di là. O la mia coscienza ha detto non devo fare questo. O la mia coscienza ha detto sei sbagliato in quello che ha fatto. No? E dopo c'è qualcosa che tu senti dentro di te e dici ma questo che ho fatto non è andato bene. Sono due cose diverse. Quando noi pensiamo qualcosa e facciamo o non facciamo, la nostra anima sta dicendo qualcosa, ma quando quella voce viene di dentro, quella sensazione, quella cosa che non sai spiegare cos'è, lì è lo Spirito che sta parlando con te. È l'uomo interiore nostro che sta parlando con te. Oh, sta attento a quello che vai a fare, sta attento dove andare, sta attento dove mettere i tuoi piedi, sta attento dove devi fare questo o quello. Dobbiamo imparare a sentire questo nostro uomo interiore. Tante volte ci senti questa sensazione di oh, non fa questo, oh, non va di là, oh, attento. Ma ignoriamo questi segnali e facciamo quello che vogliamo noi. Il risultato finale è sempre disastro. È sempre disastro perché non abbiamo ascoltato il nostro spirito che parlava con noi. È interessante che quando ho detto questo esempio di Gesù e Tommaso che ha toccato Gesù per sentire che lui era lì, realmente era vivo, toccato. E Gesù anche ha fatto una prova con i suoi discepoli, ha detto porta qualcosa da mangiare, che voglio mangiare. Anche per loro capire che era veramente un uomo che era lì in persona, fisica, anche se era spirituale e era stato trasformato. Però noi oggi credenti, come non camminiamo nello Spirito e camminiamo più nella carne, ti faccio un esempio. Quando oggi abbiamo fatto la preghiera, in posizione di mani,
pregare. Questa situazione che facciamo oggi di imporre le mani è proprio per questa mancanza dello Spirito nella nostra vita. Perché l'uomo, noi dobbiamo sentire qualcuno toccare la nostra testa, oh, prega per me. Ma se noi preghiamo di qua, non è la stessa cosa. Non ho sentito quel tocco del Signore su di me. Allora è creato questa cosa di tocca. Toccando si sente. Ma questo non è da quando Gesù e Tommaso, lá no Velho Testamento, já lá em Gênesis, já dovevano mettere le mani, dovevano toccare, dovevano fare, perché Dio já sapeva che l'uomo, dal momento che è uscito dal paradiso, è diventato carnale. Non era più spirituale come prima di mangiare il benedetto frutto là. Ma Gesù, quando è tornato, quando è venuto in questa terra, ha equilibrato le cose, fatto sì che l'uomo diventasse spirituale. Noi oggi siamo spirituali. Allora, quando preghiamo per una persona, per ricevere una benedizione, una guarigione, e preghiamo per quella guarigione, in quel momento della preghiera, io credo, chi prega per quella persona ha fede per fare quello lì. E chi è venuto qui e ha ricevuto quella preghiera ha fede per fare quel passo, di ricevere quella benedizione, la guarigione. In quel momento che è qui e dice amen, ricevo. La parola del Signore raccomanda che dobbiamo parlare tante volte la stessa cosa, affinché impariamo quello che deve essere fatto. Però la Chiesa del Signore ha più di 2025 anni, no? Più di 2025 anni la Chiesa ha, no? E ancora così. Dobbiamo pregare la stessa cosa, pregare la stessa cosa, la stessa cosa. Noi siamo qui già da 8 anni, io 7, un anno dopo. Per 8 anni siamo qui. E ci sono persone ancora che non hanno capito quello che è la parola del Signore. E perché questo succede? Perché non camminiamo nello Spirito, camminiamo nella carne. Vogliamo finire il culto per mangiare, per andare a casa, per riposare, per fare le nostre cose. È pesante, ma non è il microfono è pesante, la parola del Signore è pesante per noi. È pesante non il peso di difficoltà, ma il peso di responsabilità. Ma non è solo per noi che siamo qua davanti. La responsabilità per ognuno di noi. Vogliamo andare in cielo? Amém. Tutti quanti vogliamo andare in cielo. Questo è già una garanzia. Ma se non facciamo i bravi, se non riusciamo a vivere in conformità con la parola del Signore, farà fatica arrivare in cielo. Come il pastore ha detto ieri nella preghiera di ieri sera, no? Il Signore è venuto a prendere le 10 vergini, non soltanto 5. Lui voleva portare le 10, ma 5 erano disperse. E questo vuol dire che la Chiesa, metà della Chiesa sarà dispersa. Allora vogliamo stare in metà di quella che sarà portata o in metà di quella che sarà dispersa? Io credo che ognuno di noi vuole essere nella metà portata con il Signore e non lasciato indietro. Fratello, sorella, la parola del Signore dice che dobbiamo essere vigilanti con la parola del Signore. Dobbiamo stare attenti, dobbiamo mangiare, come ho detto che abbiamo 5-6 pasti al giorno per il nostro corpo fisico e forse una merendina per il spirito. Dobbiamo iniziare a riempire il nostro spirito ancora di più. Io ho scritto qua qualche versetto che io faccio fatica a stare a guardare quello che scrivo. Dice la parola del Signore così in Galata 5:16. Io dico, il Signore sta dicendo, camminate secondo lo Spirito e non adempirete affatto i desideri della carne. Se viviamo dello Spirito, camminiamo anche guidati dallo Spirito.
Allora pensate voi, quante cose abbiamo fatto nella nostra vita? Io ho 56 anni, quasi 60, no? Se guardi indietro tutto quello che ho fatto prima di arrivare qui sopra, ho fatto tanto sbaglio, tante cose sbagliate. Ma perché? Io non camminavo nello Spirito. Io camminavo, come dice la parola del Signore, nell'andazzo di questo mondo, facendo le cose come schiavo della carne, schiavo del peccato. Ma ci sono tanti credenti che ancora sono credenti, ma sono schiavi ancora del peccato, perché non riescono a tagliare questa corda e vivere nello Spirito. Come dice lì, se viviamo nello Spirito, saremo guidati dallo Spirito. E se saremo guidati dallo Spirito, non faremo sbaglio. Faremo quello che è giusto, secondo la parola del Signore. E ricevere le benedizioni, guarigioni e risposte di preghiera. Se camminiamo nello Spirito e conosciamo quello che dice la parola del Signore, mettiamo in pratica come dice Giacomo, allora tutto sarà diverso nella nostra vita. Come il pastore Pio ha predicato quel mese fa, crede, confessare e agire. Dice la parola del Signore che la fede senza opera è morta. La fede senza parlare, senza dichiarare è morta. Noi dobbiamo imparare a dichiarare di più la parola del Signore. O meditare nella parola del Signore. Medita di giorno e notte la parola del Signore. Ma c'è qualcuno che medita forse un pochettino solo di notte. Ma giorno e notte meditare nella parola del Signore. Cos'è meditare nella parola del Signore? Se io riesco durante tutta la mia giornata a stare a barbettare con la parola del Signore nella mia bocca, versetto della Bibbia, brano della Bibbia, delle promesse che abbiamo ricevuto giorno e notte, facendo così, sicuramente saremo più guidati dallo Spirito che dalla carne. Come il primo comandamento, l'unico comandamento che il Signore ha riassunto tutto quello che è stato fatto nel Vecchio Testamento, che Gesù ha detto, tutti quei comandamenti si riassumono in un unico comandamento: ama il tuo prossimo come a te stesso. Allora sembra uma passia, ma come? E non matar, non uccidere, non adulterare, non rubare, non fare falsa testemunhanza, tutte queste cose dove si rientrano? Ama il prossimo. Se io amo il mio prossimo, io non vado a tradire, io non vado a rubare, io non farò falsa testemunhanza di lui, io non farò male a lui. Ossia, se io lo amo, tutto il resto non esisterà, perché avrà soltanto amore. Perciò camminare nello Spirito, vivere nell'amore, e basta, è semplice. Come il pastore Pio dice, è semplice demais da conta, come dice lui. Allora noi dobbiamo vivere una vita di cristiano. Come io dico, io quando vedo le cose nella chiesa, questa è una roba personale mia, quando io sento dire che fulano, questo qua è litigato con quello ha parlato male di quello è arrabbiato con quello, con quella, io dico, ma perché questa cosa? Ma se uno prima è in chiesa, si conosce questo versetto che dice che l'amore, dobbiamo amare il prossimo, perché c'è questa cosa? Perché bisogna esistere questa cosa in mezzo alla chiesa? A me non c'entra questa cosa. Quando sento questa voce che c'è qualcosa, io dico, ma come può? Non si può, non esiste questo. Perché se tu mi dici, tu sei brutto, va bene, è un'opinione tua. Io quando mi guardo allo specchio sono a immagine di Dio, sono bellissimo.
Ah, hai un pancione così. Ma qual è il problema? Il pancione è mio. Ha capito? Allora no. Ah, ma il tuo capello è un po' così. È il tuo, è brutto. Va aquela... e inizia uma guerra. Perché? Perché io ho insegnato questa a Maria quando lei era piccola. Non importa quello che dicono di te. Quello che importa è quello che tu sei. Quello che Dio dice che tu sei. Che me ne frega che uno parli male di te. Tu sei quello? No. Allora, non importa. Quello che importa è quello che Dio dice di te. Cosa Dio dice di me? Io sono il suo figlio amato. Io sono scelto. Io sono benedetto. Questo che importa a me. Il resto non importa. Perciò quello che dico, non riesco a capire le cose che vanno male. Quando la Edna mi dice, è successo così, ma le cose sono semplici, perché questa cosa? La mia sorella, la mia mamma, è tutto semplice. Perché non riusciamo a camminare più sereno, più nello spirito e non adempirete affatto le cose della carne? Amen? Avete capito? Riusciamo a mettere in pratica questa cosa? C'è un'altra cosa che vorrei un po' cambiare il discorso, ma rientra sempre in questo qua. Io leggerò un versetto e non angustiatevi di nulla, ma in ogni cosa fate conoscere le vostre richieste a Dio, in preghiera, suppliche, accompagnata da ringraziamento. Non angustiatevi di nulla. In ogni cosa fate conoscere le vostre richieste a Dio, preghiera, suppliche, accompagnata da ringraziamento. Ma guarda, io devo pregare il Signore, supplicare il Signore e ringraziare il Signore. Vede che eu non devo aspettare che sia fatto quello che ho chiesto, che sia risolto quello che ho pregato al Signore. Io devo ringraziare il Signore subito. Dice la parola che noi dobbiamo ogni giorno ringraziare il Signore con ringraziamento, con cantico, con lodi. E questo manca ai credenti. Però quello che è peggio qua di tutto quello che ho letto in Filippesi 4:6, dice l'inizio di quello versetto è: non angustiatevi. Hai provato già a arrivare dinanzi al Signore in preghiera, pieno di angoscia, triste, abbattuto, distrutto? Chi fa questo? Chi arriva dinanzi al Signore a pregare e afflitto, angustiato, con angoscia nei cuori, abbattuto, questa cosa, e vado a pregare perché le cose è così? Penso che tutti fanno così, no? No, Rodrigo? È così? Guarda che dice Ebrei: accostiamoci dunque con piena fiducia al trono della grazia, per ottenere misericórdia, trovare grazia e essere soccorso al momento opportuno. Vede? Lá in Filippesi dice: non dobbiamo arrivare lì con angoscia nei cuori. E qua diciamo: accostiamoci con fiducia, credendo. Io adesso prego il Signore, io cerco il Signore con fiducia, che quello che chiederò, quello che pregherò, quello che metterò na mano del Signore, Lui farà. Io riposo, io sono tranquillo. Se Lui non fa, cosa posso fare? Cosa posso fare? E questa è una frase che fa arrabbiare una delle mie figlie. Piange? Eu ho detto: ma aspetta signorina, vieni qua. Perché piange? Perché questo. Va bene, ok. Questo pianto, questa disperazione cambia le situazioni? Si arrabbia da morire. Perché non riesce a capire che la nostra situazione momentanea, la nostra disperazione
il nostro lamento, il nostro pianto non cambia Dio e non cambia la situazione. Non cambia niente. Accostiamoci con fiducia. No, non con fiducia. Piena fiducia. Non solo con fiducia. Piena fiducia al trono della grazia per ottenere misericordia e trovare grazia e essere soccorso. Giacomo 4,8 dice: avvicinatevi a Dio e Ele si avvicinerà a voi. Ossia, è semplice la parola del Signore. Dobbiamo imparare a mettere in pratica. Dobbiamo vivere, andare, camminare nello Spirito. Come camminare nello Spirito? Facendo quello che abbiamo appena letto. Vivere più nella parola del Signore. Io vi confesso che abbiamo passato delle situazioni abbastanza difficili negli ultimi 5 anni, ma sempre nella fiducia che il Signore, da un momento opportuno, tirassi fuori di questa situazione. E se ancora non è tirato via completamente, perlomeno il collo è già fuori. Il resto il Signore farà. Però dobbiamo avere fiducia in questa cosa. Se non faccio io, se non è a mia portata di mano, sicuramente il Signore farà. Se i medici, i dottori non possono fare, lì entrerà la mano del Signore. Ma con piena fiducia nella mano del Signore, lasciando nelle sue mani. No? Lancia su di me tutta la vostra preoccupazione. Il Signore dice: io prenderò cura di voi. Però, come il pastore Pio dice, né? Guarda, Dio, toma, prendi qua. Faccio un esempio agora. Dio, prendi qua i miei problemi. Tieni forte. Dá, Dio, dammi. É così che facciamo. Diamo na mano del Signore il problema e poi prendiamo e portiamo a casa di nuovo. E così facciamo sempre. E il Signore non ti risponde. Perché stiamo coccolando i nostri problemi. Lancia nella mano del Signore. Dici: Padre, toma questa roba qua. È tua. È scritto nella tua parola. Io credo che è scritto lì. Dice na tua parola che tu hai portato su di sé le nostre infermità, malattie, peccato. E su questo Giovanni Battista ha detto: ecco l'agnello di Dio che toglie il peccato del mondo. Gesù ha tolto il peccato del mondo, ok? Ma dove guardiamo c'è peccato. Però Giovanni 3,16: Dio ha amato il mondo tanto che ha dato il suo unicogenito figlio, affinché chiunque crede in lui non perisca, ma abbia vita eterna. Ok? Il mondo è già stato perdonato, però loro non sanno ancora di questo. Noi, quando inizieremo a camminare nello Spirito, riusciremo a compiere anche questo comandamento: andate, predicare il Vangelo, portare questa buona novella a questo mondo che è già stato perdonato, ma loro non sanno che è stato perdonato. E come non sanno, cosa faranno? Andranno all'inferno. E noi dobbiamo fare cosa? Quando inizieremo a camminare nello Spirito, avremo forza, capacità di arrivare a queste persone che sono perdute e dire: voi siete perdonati. C'è qualcuno che ha già pagato il prezzo per voi. Prendi questa libertà, questa salvezza. È tua, è gratuita, non paga niente. Dobbiamo fare questo. Prima o poi dobbiamo fare. Amen?